E mani in alto Colorato Joe non spara mai sul sesso debole Colorato Joe, ma non eri nel carcere di Sant'Antonio? Si, ma mi ha fatto la grazia Chi? Sant'Antonio? No, il governatore, sceriffa Non mi fai paura Ti perdono perchè sei donna, perchè sei la sceriffa E soprattutto perchè la pistola la tieni tu E uh, così baticano il giudice, ancora qui state? Beh, veramente si dice volete favorire Mmm, e se poi accettate? Ma andiamo, sceriffa, un piattino solo, eh? E va bene, sedete Grazie E piano, piano, voi sembrate il conte colino La bocca sollevata al fiero pasto Scusiti, sceriffa, veramente squisiti E' strano che vi piacciono Perchè? Perchè i maccheroni sono un gibo sano, onesto e leale E piacciono soltanto le persone per bene Con questo volete dire che io non sono una persona per bene? Voi siete un guarugnone Ma se mi promettete di diventare un giudice come si deve Ve li faccio mangiare tutti i giorni Davvero? Eh, vi prendo a pensione No Perchè ti sei tolto uno stivale? Forse per sentirmi a piede libero Le gambe delle donne Che cos'è? 77 50, la gallina canta E' uscito il 15 No Sceriffa, quanti morti nella sparatoria di ieri? 85 85 85 85 morti Eh, no, nemmeno uno Si, uno è uscito Connie, come sei graziosa Quanti anni hai? 68 68 68? No, sei troppo maturo, ma Gennarino No, 22 E' uscito il 22? Bene, ho fatto cinquina Ah, figlio mio Ma che tieni al posto del cervelluno, scoglio? Non hai capito che Donovan ti vuol portare via Connie? Connie? Eh La mia Connie, cucù Eh, cusciatelle mamma Hai capito, no, Donovan, che cosa vuol fare? Che cosa? Ti fa accusare di aver ucciso colorato Giove E così ti toglie da mezzo E hai capito, no? Ho capito Si? Ah E vatti a cuccola, va Vai a letto, vai Si, si, si Nessuno, figlio mio, nessuno Bruttotempo, guarda bene E tu, aspettami giù Ok Dormi, dormi, bello da si Dormi Ah, non ho già paura Vai a chiudere la finestra, bruttotempo Non ci sa mai A nome di tutto il paese Vi prego di restare No, amici cari Ho mantenuto la promessa fatta a Michelino, mio marito Ma adesso vi devo lasciare Resta con noi, zia Stai zitto e cerca di fare il tuo dovere Avete lui come sceriffo Non è un granché Ma adesso lo sceriffo qui serve poco Addio, amici Me ne torno a Napoli Perché? Non per offendere l'America Ma Napoli È sempre Napoli Addio Buona salute a tutti Addio Grazie a tutti